Tavolo, ho iniziato a registrare, la mia vita è già presa di tutto, ho fatto tutto e adesso è beccata da una prima fila. Ok, dico, adesso di lì vai a destra, vai a dritto e poi a destra. Ah, qua è la solita pista da terra radio. Eh, aspettatemi, che bello che è. Dove c'è putoa? Qui, da qui si sale. Ciao. No, non si impenna l'elicottero, vedi l'aereo. Ministra. Oh, sono entrato magicamente. Va bene, va bene così. Oh, sono sotto io, mi piace. Ah, questa me la ricordo. Questa è la frequenza, mi si gira la torretta. C'è. Poteva provare a sparare un colpo? Ma, poteva, sei sotto sopra. Sotto. Guarda che i vedi i canoni che sono dritti. Però, vedete. Ah, io li vedo. Eh, però, ragazzo, non puoi endervi così inclinato, perché sennò, in laterale, tipo, ne abbiamo uno dietro. Il popov. Io non posso spararlo. Posso più di cambiare? No. Cobra, stai indicando il cielo. Eh, ecco, un attimo, un attimo. Adesso sono dritto. Non riesco a sparare dietro. Eh, io è davanti, non vedo il cazzo. E poi dov'è al massimo che può sparare dietro. Eh, ma, ma sono fissi, non posso neanche girare, tu su e giù, ma che merda è? Aspetta, non so se posso spararlo. No, scherzavo. Tallo. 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 Vorrei sparare a qualche cazzo di ricompero, grazie. Ci sono insieme da battere. Non posso sparare perché cazzo di torrette non muove che cazzo. Eh, ho... Guarda, io sto puntando, ma non mi... No, no, brinca la stanza. Posso puntare verso l'alto, ma non verso il basso. Adesso, adesso, adesso sopra. Eh, vuol dire che è sotto? Eh, a fuori. Palena della Fagliana. No, io posso battere le torrette, voi volatete gli elicotri se riuscite. E tu cos'hai, un missile lì? Io ho... Bombe. Ho il vano a bombe. Il bello è che io, il cannone vittima, spara per sempre e giù. Eh sì, io sto inquadrando il cielo. Faccio un cazzo io. È un pezzo di merda. Ah no! Cosa è? Stai riscaldando, che cazzo è successo? No, è lì! Oh là! Ma che... Madonna, che missioni di merda! Arrae, se non posso più sparare perché sono troppo... Dai, madonna, ma che cesso di... Che cesso di aereo, porca puttana! Sì, concordo. Dai, madonna, bacca! Se declini troppo, non mira, non spara più. Mi sparo da cazzo qua davanti e non brinco una beata minchia. Bello che è difficile da pilotare sta roba. Bisogna di proprio di merda. Bisogna di inquadrare qualcosa. Non riesco a inquadrare verso il basso. Eeeeee! Sei bloccato in alto te e non puoi inquadrare verso il basso. Punta là giù, punta là po', puntalo un po' giù. Ah! Adesso in alto i suoni, ma che merda. Oh, pre... Oh, no! Panina rosso! Panina rosso! Vabbè, non voglio scantarmi, grazie. Pre... No. Impossibile. Panina rosso! Oh, no, ho mancato! Cazzo, ho fatto un po' vicino a Pilu. Che cacchio? Spesso le terrette. Scolatele. No! Un attimo! Dai, non bisogna che brincarne una. Torretta, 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 torretta. Ok. Oh, mancata, vacca boia. No, le ho presa, le ho presa, le ho presa. Che culo. Dai, ma nascita. Dove sono? Eccolo là! Dai! Dai sotto lo seguo. Cazzo! Oh, là! Adesso conoscerai più. Sono spariti. Basta, fine. No, io volevo farli fuori. Ah, aspetta che è qua vicino alla pista. Eh sì. Facciamo tutto, facciamo tutto, facciamo tutto. Devo allinearmi anche. No, è un casino. Ma il, che merda di aereo. Marco, non si parla, non si parla, perché la macchina ti brinco il popò. Dove è la macchina di Boudoir? Guarda le ali e gli spoglierei di timoni. Non so neanche vedere, io posso fare tipo cose. Oh, mamma. Cioè, un centimetro di pista, cose impossibile. Sì, tenetevi in quest'ora di merda, cazzo, mi fa veramente schifo. Eh, io l'unico senza casco. Ah, anche io. Ah, io ti vedo col casco. Io vedo me senza, mentre ho due con. Ah, vabbè. Ognuno lo vede proprio. A me rompi le palle su CS, perché espono le tue con le tue. perché riporti, ma me l'hai fatto un cazzo. Ma in tutti i sensi. Ma, ma, orca puttana, cazzo da tanto qua. Ma che cazzo. Bello il tuo giocatorino. Ma, è sponente del gioco, quello. Ah, possiamo farlo sbattacciare? Sì, sì. Uh, arrivo, peta un attimo. Che, in diposito un po' di soldi, metti in caso che vuoi faccio il testamento. Ma se facessi così? No. Così, come? Eh, così, tirando una flashata là. No. Ecco, ci si è passato lui. C'è il ciclino. Pi, pi, pi. E già l'hai sbattuto. Orca kawiyaa. Madonna, spazzola. Puttana, che canonata. Kawiyaa. Ok, prima che esploda, è meglio io vado di là. È stoccato di assassino. C'è un elicotro po' da... No, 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 non fare investimenti, non sono una criptovaluta. Voglio farti partire via. Io voglio andare a... La mia... Ah no. Oh, Marco mi c'ava i soldi. No. Dove? La Lamborghini nuova, bavbone. Aspetto fino a l'udio finché non sfrisce pausa. Mamma. C'è partito via. Ciao, Etochao, mi sfiamma il popò ed è il muso. Orca mamma. C'è un po' se ne manchia ribaltata io. Madonna. Mi leggo i fucilati, attenzione, guardalo. Barbone. Mamma, uh, che pacca, che beato. Oh, cioè, facciamo una gran dip di celebrazione un attimino quando non te la cavi. Oh, già è il turbo radio. 3, 2, 1, via. Eh, guardalo. Mi schicchetevi, vero? Sì, infatti, lo vedi. Sì, sono un po' ubriaco. C'è una tostata. Cazzo. C'è una tostata sotto. Sì. Ops, cazzo. Cobra. Ho sbagliato. C'è un po' punto qua. No. Aia. Ho sbagliato il tasto. A posto. A posto, aiuto la polizia, vengo una. Sì, sì, è la macchina mia è sequestrata, cazzo. Devo recuperarla. Oh, fico. È proprio lui. Oh, siamo toccando. Posso cannonare? Eh, mitraglino sopra. Ma la mia macchina è qui, non è sequestrata. È qui dove? Eh, vai un po' avanti. Eh, nell'altra corsia, no? Di là? Di dove sono? Vedi che sto ponendo qua, così. Di là. L'altra parte? Qui? Di qua? Di qua? Un attimo. Un attimo. Non stai rifare skateboard o caramano. No, di là. Ma se... Ah, non seguire il punto. No, segui me con la torretta. Che gliela vedo ancora. Senza fare danni, grazie. Ecco. Allora, abbiamo la polizia. Eh, sì, ma poi sono quella paragon. Sono un cazzo di caramano. Non sparare adesso. È macchine qui, sulla destra. Quindi parcheggiata lì, quella nera. Quella lì, ecco. Sì, natimo, natimo. Grazie. Ora scendo in maniera molto veloce, rapida. Ma senza sbattere il canone sul muro. Deluzione veramente male. Bene, adesso via fuori dalle palle. Contromano, addirittura. Mamma, è schivata. Perché ti vedi in abbigliamento un po' con strambo? Cosa sei giovanito? Questa! Cassetta che mi sa voglia. Marco, guarda, mia bellissima macchina. Che cazzo lo avete beccato? Hai lo comprato. Anche io, casinò. Festa! Ma tu, giugno di un mio figlio di stavolta. No! Marmellotto, da che esapporio di 140. E' vero 140. Madonna! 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 Via, va che è meglio. Marco, è su di giri. Cazzo, è bevuto. No, questa no! La lancia patate. I mini patate. Via, non sono stato io! Noccio. Ma corre la macchina? Eh, è un huracan. No, forse intendevo l'R8. Anche questo è un huracan. No, no, quello è un porco cane. Ma che girata che ho fatto, porca d'oggi. No! No! Il trastico di buia! Oh, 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 oh. Entro qua! Scappo! Ho un petto di pane! Cucu! Mamma! Oh, perché il signore è qui al... Non c'è più! Ah, non so, ho avuto un problema di capirato. Eh, ero bari. Ero bari. Dove in giro? In giro? No, come mi viene a vedere di tutto. Hai servito per usare il servizio parcheggiatore. Che cazzo è questo, eh? Hai servito premi di tasse per usare il servizio parcheggiatore. Non c'è nessuno qua. La Bugatti Chiron. E gli bisca i documenti. Mamma! Tutti bravi, con super cari. Marco, l'unico che ha una macchina di merda. Ma perché c'ho la macchina un po' ruv... Ah, no, perché è l'ombra. Via! Puttai, corri, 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 corri. Ho visto i proiettini passare sopra. Interessante. Ma ci avrei messo un vetro per colpa tua. Ecco. Via. Ma chi cazzo è che ha? Perché c'è di questa merda qua? Guardiamo questa cazzo qua. C'è il... Cazzo per raggio! Marca f***a! È un salto. Porco cane. Marco, ho visto l'appenato come Artemio. Bello. La merda li viene qui si e le po' le... Oh, mi stia vedendo urca, marca. Ho fatto un investimento bellissimo. Ho visto un po' le po' le po' le... No. Non ho mai che ne blindate, quello è il problema. Dove cazzo sei? Pissù. Cucù. Cucù. Aiuto. Un attimo solo. Ma... Non era mia quella lì. No. Aià. Ma... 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 questo... Questo crack sono soprattutto... No, non ce la fa! No, non sono in mezzo alle palle! Perché? Ma... Perché la audio è esplosa? Eh, ma non vado a fare... Vado a fare il capo... Guarda, tanto l'altro si è di puglia dietro il colpo. Ma... Marco, va altro! Ma... Ma che inversione, capo! Va! Ma che sono puglia? Tutti le fanno inversione! Non ho fatto niente, perché se ce l'hanno su con me? Sei messo in mezzo al loro traiettore. Vieni in mezzo alle palle! E... E... Casi... Ho giumato! Capoio! E il canno delicola! Marco, c'è una gomma bucata, quindi fa... Tocchi di rinchi! Tanto a me sparano petardi, ma... C'è il graffito della festa! Ciao Marco! No, no, ma non può non fare un po' di casino! Non porta la schincaria adesso! Salve! Ciao Marco! E' un'altra volta che... Cosfira a poesia! Non capisco! Merda! Andavo anche piano io! Vai nel tuo... Nella tua officina e... Magicamente la poliz... Se ne va! Marco! Eh, non cretare la macchina! È nuova! Hai due gomme afforate! AAAAAAAH! Ma da parte dietro! Ma da parte dietro! Vabbè... Io sono scisa! Troia, scendi! Ma da parte... La macchina è la meno performante possibile! Esatto, vi è una macchinetta che può tirare da Nodila, vabbè, da l'altra parte c'è la polizia! AAAAAAAH! Non potete vedere un gommello per chi mi dice! AAAAAH! Guarda la macchina... Cogli la macchina... Io li ho cazzo che sono coitante per lei! Carai, non qua! Helicoptero, helicoptero... Questa è buona macchina per andare in giro! Mamma! Ciao, Marco! ORCO! Ma da niente di la cazzo, vorrà me non sto scappando da più! Aiuuuu... È stata una spinta la... C'è anche una balda laca, come ciò! Ma lo... Aiuuu... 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 No, venga, vabbiamo... Sì, ha tanto su fa collina! Albe! Ma quel minchino lì non ha da fare con quelli... No, sono in piscina! Non è in piscina! Non è in istante, ma siamo a fine istante! Adesso riesco a mare! Bravo, cari tu... Vabbè, poi sì, sì... Vado a prendere la macchina un po' più decente! Era Marco Agampi! Aghiala con il sasso! Le luci, papà buonatale, i sassi... Sì... I coriandoli... Il paialino del signore... Quello era scontato! Come pezzi all'inno! Ah, che battuta da duemila! Tutto... Marco, sai che continui a andare in mente nella tua sala giochi ed eri a posto? Eh, ma non mi ricordavo dov'è... Metti il punto della mappa, coglione... Ma allora... Ma semplici... Come i tuoi simili stambecchi... Fate vedere io adesso chi è uno stambeco! Perché imitiamo Kellner quando c'è solo che Nico che è capace a farlo? E' casa, perché ti resta da fare il coglione... Marco le pallone... VOLA! Le palline di fare ridere i coglioni per fortuna! Quasi... E' avvado le palli! E' avvado le palli piene! Adesso sono... Di rango, cinto quadrata, cazzo... E' questo cancello! Eh, adesso vedi la mia bellissima macchina, guarda che bella che è! C'era! TADAA! Ma siete al servatorio? Non so... No! No! Sei un pezzo di merda! Guarda che faccia da cacchio che sei! Ah no, siete qua alla stazione, alla radio! Ha! Ha! Paura, eh? Si! Ehi, stasera vengo a dormire a casa tua, eh! Madonna, è esploso qualcosa! No, no, polizia ancora, che palle! Gli sto bene perché potevi prenderti coi missili e metterli subito il culo! Ciao! Ciao! Sto va a casa, arriva! Sto arriva! Security! Allora, adesso io voglio... Io mi seguo perché vuoi i coglioni mi ha disfetto la macchina! Casi tui i cazzo che mi saranno prendendo le balle in questo momento! Esco Marco sale, mi fa la polizia! No, io non ho la polizia! Ah, ma ok! Io sì! È solo... Ero, che felice! C'è un mio ragazzo! C'è un ragazzo che mi ha disfetto! Non è che mia cosa mi ha disfetto! Come non? Che cosa è tua? C'è un ragazzo che mi ha disfetto! Sì! No, dov'è che ti porto? Allora vengo via a cacare e poi mi porti via! Ecco! Attenzione! Mamma! Ecco! Per esempio... Devi anche aspettare che mi sei! Deve essere a pulirmi il culo! Ecco la carta letterata! Venti anche le macchine in questo cesto di Ray! Alla bene! Buon letto! Salve! Eh, è un casino! Designa figa me! Sarebbe anche ora! Non mi dispiacerebbe! Salve! Mi dicono che non era lui! Diitutional the Non lo so! E non è un'anonimo people! Anомина P consta! Oh che è un collagio? Zo ش對 mi ha disfetto! Anzi il marco sente molto carne Oddio, spero di vetteli Madonna, questo è un albero della paura Mamma Salve Oh, anche la capriola è in pronto a fare, wow Se te vedi che fine che fai Aiuto via A vero, io vado, a te Quisti miralli, a caro, io vedi una prossima volta Cazzo di questa roba Mamma No Che mi aggancia che ha detto perché ti sei in squadra, cazzo Sì, l'angolo Mamma Mia Mia Uh Salve No Mamma Mamma No Mamma Mamma, che culo Sì, sei morto te, no No Contento Adio Uuuh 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 Nooo No, quel cazzo Siamo alla macchina e poi arrivo Uuuh Che legge missile a ricerca adesso, eh Eheh Eheh Adesso si stiamo alla macchina e torno su Oh, ma ti muovito Eh, so di arrivare Che non mi fido della tua maleficità Hai sicuramente creato qualcosa Ma non No, ma tu ti rifugi Sei un pezzo di merda Ah, no, l'ha Maledetto No, quel cazzo Ma perché non ti aggancia? Aaaaa Non ti aggancia? Noo Ah, ok Eh, via Fuori dal cazzo C'è un razzo E muoio Sento già che fa Un motore Eheh Eheh Perché di chi è blindata Eh No, se io smitto Che culo Noo Ehi Ehi Ero a raso A raso muretto Ehi ho sparato letteralmente a casa C'è toccavo la rubrica O beco a caso in aia Noo Noo Maledetto Ho rotto delle armi Quanto odio Ah, no là No, no, no Fuori dalle palle Purizia Maddo Oh, oh Porca puttana No Continua Eh, perché Continua Mi cittia ricerca Eh Devi usare un'arma manuale Eh, ma no Stai lì Ah, fa No No, cosa hai usato Lancia patate Sicuro Ah, ah, ah E vai Polizia Mi sono vindicato a posto Ho un tregua Netto tregua Non patate Ma che mattonna Adesso Adesso Porca puttana Bene, adesso Esco dal gioco Ciao Che faccia da culo Veramente Guardate che si è spuntato Dai Dai Non è giusto Ti ho sfiorato Porca puttana No No Ma fa culo E con questo Abbiamo concluso Grazie dell'attenzione E arrivederci Deleragio Deleragio Grazie a tutti.